chewing on a piece of grass, walking down the road. Tell me, how long you gonna stay here, Joe? Some people say this town don't look good in snow. You don't care, I know. Famose aree di servizio dove ci si può fermare all'interno di Etosha. E guardate quanto bene sono recintate. Sarà altro... no, zero. In the sunshine, where the days are longer, the nights are stronger than moonshine. C'è il deserto in vita, una cosa... senza parole. È il deserto sterminato, non si vede niente all'orizzonte. Thanks a lot, son, just the same. Venture a highway in the sunshine, where the days are longer, the nights are stronger than moonshine. Siamo pronti per cercare questi benedetti leoni, ma boh, non so, secondo me non saremo fortunati neanche oggi. Oggi ne vedremo, anche ne vedremo se un po'. Poi ci hanno raccontato una storia da stra macabra. Un leone una volta era entrato dentro il lodge e ha sbranato uno che dormiva in tenda. E tipo hanno trovato i pezzi di gambe per tutto il lodge. Strada difficilissima, ragazzi. Fino a poco fa viaggiavamo a 100 orari, adesso 20 se va bene. Area di sosta super recintata questa volta. La strada è difficilissima, si avanza a 20 km orari perché ci sono delle cunette impressionanti. Stiamo subendo delle vibrazioni pazzesche, non so come la macchina sia ancora in piedi. Grandissima la nostra Toyota Fortuner. Abbiamo visto uscire del fumo. Siamo fermi. La strada ci sta mettendo a dura prova, è super bumpy. Ci sono un sacco di cunette per terra che ci fanno tremare un sacco e la macchina è messa davvero a durissima prova. Con la batteria, avevamo il drone che stava volando. Ho dovuto fare un atterraggio di emergenza perché qua è proibito. Speriamoci in terra. Ho operato il drone, speriamo sia integro, che possa volare ancora. Il drone sembra salvo, però non ho ancora fatto nessuna prova. E ora vado a piedi perché tanto loro vanno talmente piano. You see, I've been through the desert on a horse with no name. It felt good to be out of the rain. Macchina di nuovo ferma. Momento super quark, questo qua dietro di me
Era una sorta di gru dove appendevano gli elefanti quando hanno deciso di ridurre la popolazione, in quanto stava crescendo troppo la popolazione di elefanti e rischiava di compromettere tutto l'ecosistema delle Tosha. Solo che mi sa che li hanno abbattuti un po' troppi, perché noi non abbiamo visto neanche uno. Good to be out of the rain in the desert. You can't remember your name, 'cause there ain't no one for to give you no pain. C'è pioggia, là c'è pioggia, là c'è pioggia. Fine e Tosha. Si esce. Disinfettano le ruote perché c'è una malattia che può essere portata fuori dalle tosce, non voglio. Usciamo. Niente leoni, niente ghepardi, niente elefanti. Un po' triste, però ci siamo divertiti tantissimo lo stesso.